È una raccolta di poesie, diciamo, suddivisa per anni, edito da Ogeo e adesso Andra ci farà conoscere un primo brano. Passero scarmo, colgo gli anni ed ogni strascico alla morte legato, sgretolarsi di dosso a quel che invo, io chiamo quello, la tua, che è uno sciame di stelle, è l'alma che ti sfaviva, nuda al mio nulla.